La mente gioca brutti scherzi sull'anima. La contorce, la inganna, la ammazza. Crea immagini orribili, facendoti vivere in un incubo. Come lo so? Beh, l'ho vissuto. Purtroppo l'ho vissuto. Ero solo un bambino, muto, solo. E avevo un fratello, grande, cattivo e disturbante. Mi spaventava con quella maschera, ogni giorno, ogni ora, ogni minuto, ogni secondo. Come ho detto prima, ero solo. Gli unici che mi stavano accanto erano freddi. Bonnie, Chica e Foxy. E il mio migliore amico del cuore, Fredbear l'orso. Solo loro erano la luce e la gioia per il mio cuore, fino a quel giorno, quell'orribile giorno. Mio fratello mi mise dentro la bocca di Fredbear, pensando che dentro c'era una persona, come al solito. Ma non fu così. Dentro quel costume c'era un endoscheletro di metallo. Non appena chiuse la bocca, la mia testa si spaccò. E in quel momento tornai in camera mia a tenere alla larga loro, quelli che una volta credevo fossero miei amici. Mi vogliono mordere, vogliono uccidermi. È il tempo di giocare. Era finito. Ora sono qui, sul mio letto, ad aspettare la mia ora. Sto stringendo il mio amato pupazzo. Sto piangendo. E ho paura. Sento dei rumori fuori dai corridoi. C'è qualcuno alla porta. Chi sei tu? Cosa vuoi da me? Prendimi, incubo. Mangiami. Assapora il mio cuore. Beviti il mio cervello frullato. Liberami. Non ce la faccio più. Scusami.
ti hanno rotto. Noi rimarremo tuoi amici. Vuoi credere in questo? Io resterò qui. Ti riporterò indietro. E saremo insieme per sempre. Te lo prometto, amico mio. È passata un'eternità da quel giorno. Non so quanto. La promessa è stata mantenuta. Mi ha riportato indietro, legandomi a lui, per sempre. Ho sentito che il mio fratellone è cresciuto e ha deciso di lavorare qui. Bene. Posso farmi vedere da lui allora. Chissà cosa mi dirà. Scommetto che sarà contento di vedermi. E sarà anche l'ultima cosa che vedrà. Addio, Vincent.